Soia. The quantity. Oh no. Look at that. Morri. Allora, non lo finisci. Tomazzi 4.0. Jumpy. Un po' qua c'è la cipollina caramellata. Il bacon. Devo il cheeseburger da assaggiare. L'ofio, perché? Coco. Io mangerei. Esatto. E lui mi aggiunge. 27. Wait for it. That was doable. For the chest. Is it? Ist gleich wieder. Das war. Che cazzo? Tasty. I want to finish it all, but That KFC meal is the shit. I can't even touch it. I'm gonna eat this. Sorry, bro. Holy. What the hell? Oh, go sell a house or something. I sold it. Did you? What happened? Dennis is in last place. Get down, son. A full-blown loser. Which is. Un altro, madonna, che cazzo è? Mi ero malpensa. Comunque, non 8 fette però. Non ce la faccio più, un po' esagerato con la Coca-Cola. Big Bike. E infatti secondo me il 150... O prendi un 150 4 tempi. Cairoli usava il 3,5 4 tempi. Tipo la Sherco con 5-6. Però questo è Chubby Chicken. Può essere che... Sono grintoso. Adesso ce ne stanno altri 20. Non c'è niente di... Sono Marion. Non ci si potrebbe alzare. Un piscio addosso, qual è il problema? Almeno 40 devo fare. Oh là. Questo fa così. Ho contato prima quelle della scatola. Sono 20, ne mancano 4, quindi ho messo più 4. Se sei uomo condisci la salsa adesso. Io sto malissimo. Ma perché abbiamo fatto sto video? Mi sembrava bello fatto dagli altri. Ma come fai? Sono andato in guerra. Arrivano da sotto proprio. Vabbè raga. Ma quante volte è fritto? Facciamo la Chubby Bunny Nuggets. Ma no! Raga. Cosa fanno i pinguini? Spaccano il cibo per darne ai bambini? Sì, glielo vomitano. 8. Io ho le allucinazioni. Non penso. Ma secondo me è perché mentre E si parte con il nuovo scatolo. Bene, grazie, sono solo 61. Viaggio in bici? Ma dove andiamo? No. Bene. Se arriviamo. Lasciate un commentino qui sotto.
Io mi sto piripisciando addosso per cagando. Allora, se siete riusciti a dare 40.000 like. ringrazio chiesto Quanti McNuggets io fossi in grado di mangiare. così da non creare sprechi. Hai fatto da mangiare. Dio. Ostri che sono. Era per sincronizzare. Io non capisco. Questo è il piatto. Ma è veramente tutta per aperitivo. E dopo un po'. Dopo più una vacanza infernale. Camper appena Oscar. Non siamo